www.mesmerism.info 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 Se conosci un metro, non si vuole. Sì, è la mia signora! Vai con il gelato a buio. Anche perché nella punta del naso c'è la signora. Già tu sai! Sappiamo cosa si c'era. Ah beh, canto è toccata le notte. C'è la mia signora. Giovanna, bello un po' Sì, c'è la mia signora. Ah, che cosa? Ma che cosa? Ma che cosa? Ma che cosa? Allora, aspetta. Di capalletto è caso. Guarda dove c'è la buio, Vico. Andiamo a chiarire la palletta. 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 Oh, ci petti sui. Bande. Vanno stancato. Lo dici? Vanno stancato? Si ci metteva quelle giuste? Stancato? Vanno stancato! Vanno stancato! Va! Vanno stancato! Zannato! Grazie a tutti. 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 a tutti.